Dove può essere? Perfetto! Sarà qui, da qualche parte! Perfetto! Sarà qui, da qualche parte! Perfetto! Fatto! Perfetto! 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 Ecco qui! Perfetto! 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 Ecco qua! Perfetto! Contiamo su di te e non deluderci! Ecco qui! Ecco qua! Ecco qui! Sì, cercavo proprio te! Sei la mia vigilante preferita, Batgirl! Fatto! Batgirl, sei la migliore! Batgirl, mica male! Quanto ci vuole ancora? Ehi, che bello vederti qui! Fatto! Che ci fa Batgirl da queste parti? Quella è Batgirl! Quella è Batgirl! Perfetto! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti